Centinaia di persone, in coda anche per ore, che dalle 10 di ieri mattina all'1 di notte hanno atteso pazientemente per sottoscrivere l'atto di compravendita del terreno su cui oggi si trova il presidio anti-Ederle 2. Si tratta del popolo dei No al Dalmolin, che con questo atto hanno chiuso un percorso che li vede sempre più determinati a fermare gli americani. È arrivato il momento di passare ai fatti, ha detto Cinzia Bottene, e di infastidire davvero gli americani. La base noi non la vogliamo né al Dalmolin né al di là di via Aldo Moro, come invece propone il sindaco. E il sindaco Variati non attende per rimandare al mittente ogni accusa di pressapochismo. Sembra che io cambi opinione, no. Questa è l'opinione, la mia contrarietà sull'area del Dalmolin è sempre stata nota, fin dall'inizio di questa dolorosa vicenda. Il sindaco ribadisce di non essersi mai opposto né alla Ederle 2 né alla ragion di Stato che la imponeva a Vicenza, ma di aver sempre avuto seri dubbi sulla zona proposta dalla giunta Ulvec e si chiede: perché questa ragion di Stato non si è tentata di coniugarla con le ragioni della comunità? E di cosa dicevano le ragioni della comunità da sempre? Ma quel Dalmolin è una zona d'acqua, ma quel Dalmolin è vicino al fiume, ma quel Dalmolin è un'area, diciamo, che è aperta verso le montagne. No, deve restare verde. No al Dalmolin e amministrazione comunale sembrano quindi essere arrivati ai ferri corti. I primi di base non ne vogliono proprio sentir parlare. Il sindaco invece continua a ribadire il suo no ad ogni anti-americanismo e alla sua volontà di andare avanti, magari anche con l'appoggio di Dario Franceschini. Fino in fondo va studiato e bisogna agire per capire se c'è una soluzione alternativa. Questo è l'impegno dell'amministrazione comunale e credo che sia da supportare e da sostenere. Fa piacere che il capo dell'opposizione nazionale, che è poi anche il capo del Partito Democratico, abbia detto che ancora oggi si potrebbe fare una riflessione su ciò. Io sono molto d'accordo con lui.